Ritorna in onda Casa Stipancic. E quei vis-à-vis? Ma cosa? Anche qui di sopra, di sotto, femo assemblamento? Ma no, Ciano, non sai che... Bon, lasciamo stare. Oh, eccoci, come c'è di qua? Guarda, deluso proprio. Ah, tu sai, sì, gli va bene il nostro piccolo di stare qua coi nonni. Ah, sì. Ah, a proposito, che era anche la festa dei nonni sabato, sai? Ah, orca, mi ho dimenticato anche questo anno dell'anniversario. Ma no, Ciano, non la nostra festa, ma quella di tutti i nonni. Ah, no, non il nostro anniversario allora. No, è quello ormai è dal 1900 e prendilo che non te lo ricordi più. Dal 1900 prendilo. Sì, buono, ma era la festa dei nonni, così, tutti. Ah, non sapevo neanche che esiste. No, neanche io, ma ho inteso per televisione. Sì, beh, sarà. Brian, sei contento che era la festa dei nonni? Anche dei tuoi, sai? Guarda, ne sta facendo le feste proprio. Ma sì, Ara com'è che è contento? Sì, proprio, se vedi. Ah, Ciano, Dimmi. mi riveresti aiutare un salto? Certo, ma cosa c'è di fare? Tu mi potessi serrare la manicchia del gas, che è di stringere. La manicchia. Ma sì, la manicchia, quella là del focoliere. La del fuoco. Adesso ho capito tutto. Ma sì, dai, quella che si verchie e si serra per impicciare i fuochi, cosina. Ah, quella è la manicchia, allora. E dall'altra parte... Ciao Giulio, Sì. ascolta, Dimmi tutto. ciao, sai che prima ero in giro, no? Sì, beh. E sai cosa che ho trovato? No, cosa? Un regalito per te. Ah, sì? Che coccola. Sì, boh, è solo che non goccio alto ancora, perché con te non si sa mai. Ma te sa che sono dei gusti difficili. Non sai i gusti che sono difficili, siamo stati. Boh, ma dimmi, cosa te l'ha trovato, che sono curioso. Cioè, ero per strada, no? E a un certo punto ho visto là in vetrina di un negozietto che gli aveva in offerta un fracco di mascherette. Ah, e di che tipo? Ma praticamente tutti i colori, era coi pupoli, coi disegnetti, coi fioretti. Ma... E dopo fa conto che era anche col muso del can, del gatto, del porco. No, ma scusa. Che te stasi anche bene a te, già te vedo col muso del porco. Ma scusa, era una farmacia? Ma no, era un negozio, così. Ma te sta scherzando? No, parlo sul serio. Ma non esisti proprio, quella è roba che non sei sicura, sei fatta chissà dove. Ma no, ma sapevo mi. Va avanti pur con le tue 14 mascherette indosso. Ma queste almeno sei sicure? Sì, se andiamo avanti così, FFP9 fra poco. E a Casa Stipancic? Ma è mai possibile? Porca mare, cosa raga adesso? Cosa c'è Marisa? Cosa ti pende? Sempre una. Ma no, niente, ma dico io, non si sa più come vestirsi. Ah, beh, non c'è più le mezze stagioni, si stava meglio così, stava peggio, e via andare. Sì, no, ma tu scherzi. No, beh. È solo che è veramente così, non si capisce più niente. Ma niente di cosa? Ecco, vedi, non capisci niente neanche tu. Brian, digli qualcosa al nonno. Ah, beh, lui sì che ha capito tutto. Buono, cosa vuoi? Ma sì, dai, buono, siamo in ottobre, è normale che sono così i gradi. Sì, ma è sempre di ciorsi dietro una maglia. Sì, cosa vuoi fargli? Ah, ma adesso dovesse anche essere la barcolana, no? Che siamo in ottobre. Ah, sì, ma cosa è? Sta settimana o quella dopo? No, cioè, mi pare... Mi padre, Ciano, mi padre. Ah, sì, scusa, mi padre che la prossima.
No, ma no, No. non la prossima, è questa settimana. Ma è la prossima domenica, non ieri. No, buono, ma questa è la settimana della barcolana. In giro c'è tutti esperti, tutti col colletto della maglietta tirato su. Sì, ma col giubbotto del sole. Era Casa Stipancic. E quei vis-à-vis? Cioè, ma allora, ma mi non ho capito, ma questi viene proprio qua dentro, dove mettere la mascherina? Ma no, Ciano, lascia stare.